A me è piaciuto e è piaciuto molto anche a Laura una poesia di Baudelaire e anche se indegnamente poi c'è una giudice qui specifica che mi può correggere e io penso che sia bene leggerla in originale, però Laura poi dopo la rileggia in italiano perché credo che anche se non si conosce la lingua, certe musicalità sono qualche quindi allora come io l'originale poi lei come la giudice E titolata, l'amme du vin A soire, l'amme du vin chantait dans la bouteille Homme, vers toi je pousse, vos chers desirités Sous ma prison de var e messire vermeille Un chant plein di lumiare e di fraternità Io so quanto bisogna, su la colline in flamme, di pelle, di sui e di soleil Cusanne, per engendrere la mia vita e per me dare l'amme Vigetale amboisi Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti Grazie a tutti L'anima del vino L'anima del vino Dentro le bottiglie cantava una sera l'anima del vino Uomo, caro disegnato, eccoti un canto pieno di luce e di fraternità Da questa prigione di vetro e da sotto le vermiglie c'è la lacca So quanta pena, quanto sudore e quanto sole cocente servono sulla collina ardente Per mettermi al mondo e donarmi l'anima Ma non sarò ingrato né malefica Perché sento una gioia immensa quando scendo giù per la gola di un uomo affranto di fatica Il suo caldo petto è una dolce tomba Come sto meglio che nelle mie fredde cantine Senti, senti come gheggiano i tornelli delle domeniche Senti come vi sveglia la speranza nel mio seno palpitante Vedrai come mi esalterai e sarai contento Coi gomiti sul tavolo e le mani che mi boccate Come accenderò lo sguardo della tua donna rapita Meritarò a tuo figlio la sua forza e i suoi colori Come insarò per quell'esile atleta della vita L'olio che tembra i muscoli dei lottatori Cadrò in te, Ambrosia vegetale Prezioso grano sparso dal seminatore eterno Perché dal nostro amore nasca la poesia Che come un raro fiore si alzerà verso Dio Grazie